Oh, Gioele compa, ho scoperto un glitch assurdo, che praticamente questo glitch ti fa moltiplicare le armi senza quittare la base, però fra minimo minimo ci vogliono 5.000 armi, fra spacchiamo tutto, vieni online, vieni online. Gioele, Gioele. Non posso stare senza te, capisci a me. Cioè, io ti invito per le cose serie e tu che fai di mettere fuori il bimbetto, compa, compa, vogliamo fare le persone serie. Eh, dov'è questo glitch? Ascolta a me, compa, praticamente questo glitch, fra come ti ho già detto su whatsapp, ti fa moltiplicare le armi, fra te lo posso giurare, io quando l'ho fatto ieri sera con mio fratello ho detto oddio, oddio. Cioè, questo glitch è un glitch assurdo, è solo il primo al mondo che lo so, è una cosa pazzesca, è assurdo, Gioele, è assurdo. Dimmi tutto. Però, se mi stavi di un po' culo, far io tutto il verano. No, no, non ti sto prendendo in giro. Vieni con me, vieni con me e ti spiego tutto quello che dobbiamo fare. Vieni, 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 la base è questa qua. Questa qui è una base che ti fa dubbicare le armi, tra l'altro. È una cosa assurda, è assurdo. Allora, se tu mi stai percolando, come non ho tempo da perdere? Non voglio perdere tempo con te, siccome mi è successa una cosa gravissima, gravissima e grave. Addirittura, ma che è successo? Io ho fatto la testa a uno, perché uno mi ha percolato e non te lo voglio stoccare anche a te. L'ho poi ammazzato, mi ho fatto la testa, mi ho mandato all'ospedale, mi ho ammappiato, mi ho fatto la testa, mi è successo l'impensabile, ti giuro. Addirittura, è che sei Hulk, che sei Hulk? Io non ti sto percolando, è un glitch che funziona realmente, l'ho provato, testato, però minimo ci vogliono 5.000 armi. Se tu c'hai i maz, i maz, craftiamo 5.000 armi, le craftiamo e poi ci facciamo una live. Posso fare il voto, ma tu te rendi conto che vendendo questo glitch lo facciamo business, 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 business. Dai, incomincia a craftare e droppa, qua, qua, però, qua, però, dai, veloce. Allora, se tu mi truffi, te lo dico prima, ti butto giù il canale, ti spammo il numero, ti blocco, ti prendo a prendere a casa e ti tiro per i piedi dal letto. Addirittura, ma non ti truffo, ma secondo te, ma secondo te fa fare il mio che truffa il suo migliore amico, perché io e tu siamo migliori amici, siamo best friend, capito? Quindi adesso crafta, droppa e ti sei zitto. Ascoltami, fratimo, io siccome sono povero, non c'ho ne mazzo, nulla, non c'ho nulla io. Tu fratimo, fammi fare questa live, che, che, fratimo, ma quanti mazzi hai, quanti mazzi hai? Io, io 100k, ho diventato, addirittura, addirittura, dai, veloce, dai, amichetto, dai, veloce, dai, veloce, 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 vedi qua, va, va, qua, qua, però poi devi droppare qua, qua, qua e mezzo, dai, veloce, dai, va, vai. Dai, dai, crafta, crafta No, no, tranquillo Tranquillo, tranquillo Io e mentre programmo la live Per questa sera Ma quanto ci stai a craftare? Quanto ci stai super giù a craftare? No, poco, poco Dai, a veloce, dai, a veloce Oh, poi posso dire una cosa Sperò invidare tutti i tuoi soldi che guadagni nella live Va bene, dai, crafta Va bene, ti pago anche, dai Anche se non è in descrizione Va bene, però crafta, dai, però crafta Oh, a quanto stai, Gioele? A quanto stai? Oh, assetti il gitto un po' Sto stasfando, dai Dai, a veloce, compa Dai, dai, compa, veloce Programmatore live per le eventi Dai, a veloce, compa, veloce Dai che così avvio sta live Anche in anticipo, dai, a veloce Dai, a veloce, dai, a veloce Dai, a veloce, crafta, dai, a non fare bimbo Dai, a veloce, dai, veloce O comunque, io fra un mese Chiudo il canale Non faccio più, non faccio più Sab il mondo, compa Perché, perché ormai ci mi sono scocciato Cioè, praticamente, compa Cioè, ormai, ormai So giocare morto Infatti farò le ultime live Le ultime cose E poi basta, compa Perché io, compa Addirittura Programmatore, compa Programmatore, compa Dai, a Crafta, stai zitto Dai, mamma mia Vabbè, va Mischino Dai, crafta Non rompere il cazzo Dai, compa, quanto stai Dai, è veloce, dai Dai, veloce Oh Sto finendo Ma che ti prende Dai, sto cazzo di tempo Ma che ti prende Dai, compa Veloce Che devo saltare sta live Che poi dobbiamo anche duplicare Ma c'è più che posso Posso Sì, però calmati Oh, calma Dico un po' Oh, quante armi sono, Gela Ma sei 4 mili È un altro cazzo Dai, è veloce Veloce, dai Il Mr. HD offre vari prodotti Da Fortnite salve il mondo Da batteri reale, ragazzi A GTA 5 Anche FIFA Carte di Pokémon Novità E idee, ragazzi E anche Roblox Vi lascio il link in descrizione Passateci Ci sono due coccodrilli Con i frango, frango Io balle e canto sono Io sono troppo forte Noi facciamo la live E diventiamo ricchi Io sono il king di Italia Faccio il botto Oh Oh, dimmi tutto Oh Ho finito È finito? Vediamo Ma è sicuro 5 mila sono Vediamo, vediamo Minchia Oh, quante armi sono? Dimmelo Sono 5 mila 5 mila e due mili Oh, un po' Compa Se non sono 5 mila E glitch non va Ascolta Dimmelo Sono 5 mila Siano 5 mila e due mili O cappone Adesso per avere i glitch Fatimo Intanto deve avere lì L'inventario vuoto L'inventario vuoto È vuoto È vuoto Come no? Hai a me in mano, fratimo È vuoto Ma come è in vuoto? C'è a me in mano Ma sei ritardato, sei? Un'arma o Ok Cioè, me non so se non va Vabbè Proviamo, proviamo Proviamo Adesso Adesso Tu vedi con me Perché Allora Praticamente Dobbiamo andare in questo punto Di questa mappa, fratimo E praticamente Quelle armi là Fra un certo punto Si dubbicano E ti spuntano anche qua È assurdo Cosa noti di strano? Niente Entra Entra qua dentro Entra qua dentro Ok, fratimo Tu fratimo Io mi metto qua Tu qua Guarda Guarda Fratimo Mettiti qua Mettiti qua Ok, fratimo Adesso Amichetto mio Dobbiamo saltare E saltando Dobbiamo andare indietro Capito? Si, si Ho capito Uno Due E tre Vai Salta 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 E va indietro Hai visto? Oh Hai visto? Hai visto? Hai buggato tutto Fratimo Hai visto? Hai visto fratimo? Oddio Oddio fratimo Aspetta Funzionare di glitch Aspetta Vediamo Aspetta Vediamo Funzionare di glitch Vediamo Aspetta Aspetta Fratimo Aspetta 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 Rifallo Rifallo Risalta Aspetta Risalta Di nuovo Salta Di nuovo Aspetta Vediamo No no Rifallo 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 Di nuovo Vediamo se va Chi è andato? Ma qua non c'è niente veramente Non c'è nulla Minchia Te l'avevo detto Ma te l'avevo detto Ma te Ma te l'avevo detto Te l'avevo detto Che non dovevi avere nulla in mano Adesso basta Esci Basta Vattene via Basta Esci No Basta Esci Basta Esci No Basta Bum Bum Testa di c***o Mi fai perdere Mi fai perdere pure tempo Mi fai perdere Testa di c***o Mi fai perdere pure tempo E questa volta A gioele Questa volta Ce l'ho fatta il botto Sì Bum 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 Aspetta gioele Aspetta gioele E a E o Bum Danza Coduro La mano arriva Sintura Suona Ami letto mio Ami letto mio Non mi devi far perdere tempo Favarigna Non vuole perdere tempo Tu siccome Hai perso Troppo tempo Io T'ho distrutto E Bum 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 Ho fatto Il botto Che tu mi fai Testa di c***o Che piangi per un gioco piangi Che piangi per un gioco piangi Che piangi per un gioco piangi Per un gioco De merda Testa di c***o Ti raffanculo La prossima volta Non mi fai perdere tempo Perché in realtà Perché in realtà Perché in realtà Amichetto mio Io Non ho nessun glitch Ti ho solamente truffato E basta Per me È stato un piacere Ho fatto il botto Gere Per me Ho fatto il botto Te ne raffanculo Mi raccomando Salutami Tu mamma Tu papà Tu sorella E tu fratello Per me è stato un piacere Ciao Ciao Gere Uno Due Tre E Gere Non c'è Più No